Ciao ragazzi, nuova collaborazione, nuovo video, nuova challenge, stavolta la faccio da sola, chi si frega, non dobbiamo per forza avere delle persone per fare i video. Allora, praticamente video challenge, sciogli lingua challenge e in collaborazione con un canale, due ragazzi simpaticissimi, Cree vs Mary vs Mary, vi lascio il link di questi due ragazzi molto molto simpatici, una ragazza molto molto brava e molto simpatici, loro mi hanno richiesto la collaborazione e la challenge, sciogli lingua challenge, consiste nel dire delle frasi, che adesso vi lascerò giù nell'info box o comunque in fondo al video, o sotto la mia bocca, diciamo così, e devo dire delle frasi in velocità, diciamo praticamente, devo dire velocemente le frasi nel miglior modo possibile, iniziamo subito perché io non so spiegarmi così iniziando magari capirete meglio. Ho visto il video da Milona Power, appunto le frasi da Milona Power, ciao bella, un bacio, vi lascio il link anche del suo canale, grazie per la collaborazione Cree e Mary e iniziamo. Ridiamo un po', scusate se il video verrà un pochino lungo, ma voglio farvi capire bene, voglio cercare di parlare bene, di dire bene queste frasi, quindi magari durerà più di 4-5 minuti, guardatelo tutto, spero vi piacciono anche i video lunghi, scusate se non faccio solo video corti, iniziamo. Prima parola, tre tigri contro tre tigri, tre tigri contro tre tigri, tre tigri contro tre tigri contro tre tigri, tre tigri contro tre tigri, tre tigri contro tre tigri, vabbè, tre tigri contro tre tigri contro tre tigri, vabbè, ok, abbiamo capito, cambiamo parola. Allora, altra parola, una rana nera è rara sull'arena e ro una sera. Una rana nera è rara sulla rena e ro una sera. Una rana nera è rara sulla rena, no, sulla rena, sulla rena, sulla rena, che cos'è la rena? una rana nera è rara sulla rea, rera, una rana nera è rara sulla rea, rera, vabbè, ciao. Una rana nera è rara sulla rea, rera, ce l'è rimocia, rera, rera, rera. Poi, lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, oh madonna, tutti con la zzzzz, vabbè, lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, lo zio della zebra, lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, scusate se guardo di là, ma c'è il computer con le frasi di Milona Power, mitica, ciao. Lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, no, non lo so. Lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, boh, a me viene bene. Lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, sì, dovrebbe venire bene, questo mi viene bene, zzzzz, tutto con la zzz, lo zio della zebra, Zezè, ha incontrato allo zoo la zanzara Zazza, Lo zio della zebra Zezè ha incontrato lo zanzara Zazza Va bene, provate voi Poi, vai Millie Allora, allora Tre tozzi di pansecco in tre strette tasche stanno Tre tozzi di pansecco in tre tasche No, in tre stecche In tre stecche Tre tozzi di pansecco in tre strette tasche stanno In tre stecche In tre stesse In tre stesse Non ce la faccio Tre tozzi di pansecco in tre strette tasche stanno No, sì Sotto la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Ah, questo riesco a farlo Sotto la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Sopra la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Sotto la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Sotto la panca la capra campa Sotto la panca la capra capra Crapa crepa Oddio crapa crepa Capra crepa Vabbè ok Altra parola Mamma mia non sono capace Aiuto Sotto la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa Sì Treno troppo stretto e troppo stracco Stracca troppi Storpi e troppa troppo Oddio Treno troppo stretto e troppo stracco Stracca troppi Stropi Stropa troppo Stropa troppo Treno troppo stretto e troppo stracco Stracca troppi Storpi e troppi È troppo veloce Questo video Treno stracca troppi Treno Io sono le mosche Se il coniglio gli agli piglia Togli gli agli e tagliagli gli artigli Oh madonna Gli agli gli agli Se il coniglio gli agli piglia Togli gli agli e tagliagli gli artigli se il coniglio gli agli piglia togli gli agli e tagliagli gli artigli se il coniglio gli agli piglia gli agli piglia togli gli agli e tagliagli gli artigli se il coniglio gli agli piglia togli gli artigli e gli agli no, va bene, non ce l'ho fatta va bene, questa è la challenge spero vi sia piaciuta ciao Milona Power, ciao Cree, ciao Mary ridiamo insieme, a presto